Ciao Ciao Ho dei segunci che mi seguono Voglio essere conosci come noi Se non è una padadina sarebbe io No Ok l'ho presa l'altra Facciamo una foto e se ne andiamo Questa è che me la prendi Ma che sono? Di dentro? No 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 Ok scoperto Maria Manoa Apri la luce Apri la luce Apri la luce Come si apri dopo tanto? Come si apri dopo tanto? Nooo Happy birthday No no qua c'è forza Ciao Ma qua c'è Ragazze Andiamo a Nini Guarda che c'è puzza Infatti C'è puzza il ratto Il ratto Il ratto Guardate Togano non me le prendono Togano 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 No Oh finalmente Togano Io Togano Togano Stai giù Stai giù Stai giù Stai giù Stai giù Aspetta Stai acesso sopra il tavolo Taco Stai scivolando Scendete che staiota Sopra il tavolo Ho la gamba mi fa male No, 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 no Basta ci faccio Happy birthday to you Happy birthday Oh Ciao Mi facciamo vedere il tuo volvo Dai Spingo Mamma mia Spingo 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 Juliet Il attracted Spingo Spingo Motta Chi 그건 Era ero Grazie a tutti.